Salve e benvenuto a Stayin'Awake. Ho un disturbo del sonno. Non riesco più a distinguere la vita vera dai sogni. Salve e benvenuto a Stayin'Awake. Non ce la faccio. Che delusione che sei. Sei davvero inutile. Stevie? Steven. Non riesco più a distinguere la vita vera dai sogni. Grazie. Ho perso una lente a contatto. Spero che la trovi. Grazie. Sì? Oh mio Dio, sei vivo. Ma che fine hai fatto, Mark? Perché mi chiami Mark? Deve essere difficile. Le voci nella tua testa. Il caos è in te. Abbraccia il caos. Di niente. Di niente. Di niente. ciao